Vorreste un amico inusuale, fuori dal comune? Sognate un cane elegante, bellissimo, ma assolutamente naturale e non manipolato dall'uomo? Siete disposti a vivere con un compagno a quattro zampe che obbedisce solo se è convinto di ciò che deve fare, che non obbedisce se ha un'opinione diversa dalla vostra e che si permette anche di giudicare i vostri modi e il vostro operato? Allora, lui è il cane per voi. L'Akita è un cane giapponese. Molti allevatori ed appassionati si avvicinano a questa razza perché, in qualche modo, sono già legati al Giappone per motivi culturali o sportivi. È curioso scoprire, per esempio, che diversi appassionati di arti marziali possiedono un Akita. Lo stesso allevatore che ha messo a disposizione i suoi cani per questo film è un istruttore di judo. Al di là delle regole più o meno rigide imposte dagli standard, esistono concetti difficili da esprimere a parole, ma che caratterizzano l'Akita di qualità. Tra questi ci sono la maestosità, la dignità e un riserbo che non corrisponde a freddezza, ma alla naturale tendenza del cane a mantenere in ogni circostanza un atteggiamento nobile e fiero. I cuccioli sono coccoloni come tutti i cuccioli del mondo, ma l'adulto manifesterà il suo affetto in modo più tranquillo, con distinzione e signorilità tutta orientale. Ciò non significa che il suo affetto sia meno intenso di quello di razze più esuberanti. L'Akita è capace di attaccamento profondissimo. Molte leggende giapponesi, ma anche aneddoti tratti dalla vita reale, parlano di cani che sono rimasti fedeli al padrone oltre la morte, visitando ogni giorno la sua tomba o lasciandosi morire a loro volta per il dolore. Chi conosce bene l'Akita ride in faccia a chiunque sostenga che si tratta di un cane freddo e arido. Ma in realtà un profano può avere questa sensazione, specie incontrando un soggetto che non lo conosce. A parole gentili, carezze e altre manifestazioni di amicizia, il cane risponderà con uno sguardo distaccato, al massimo con un vago accenno di scodinzolio, o girandosi direttamente dall'altra parte, con palese disinteresse per l'intruso. Certo, davanti agli sconosciuti l'Akita è una statua di marmo, ma in famiglia è un cane tutto diverso. È affettuoso e molto dolce, anche se dimostra il suo affetto in modo pacato. Un prode è un cane che non deve conoscere timore né timidezza, ma è anche un cane fondamentalmente buono, equilibrato e sincero. Certo non sarà un pacioccone disposto a subire qualsiasi rottura di scatole, ma se verrà avvicinato gentilmente, non reagirà mai in modo aggressivo. Solo se si sente minacciato o se qualcuno tenta di invadere il suo territorio, risponderà da prode guerriero e potrà passare alle vie di fatto. Questo lato del suo carattere ne fa talora un buon cane da guardia, anche se non tutti i soggetti mostrano la stessa attitudine a questo impiego. Un lato negativo, forse l'unico, del carattere dell'Akita, è l'impossibilità di dimenticare il suo passato di combattente. La convivenza con gli altri cani è sempre difficile. Ci riferiamo a cani dello stesso sesso, perché maschio e femmina difficilmente litigano. A lei basta una sola occhiata per spiegargli che non vuole essere disturbata. Timidezza e sottomissione sono fortemente penalizzati. Dopotutto, l'Akita nasce nel paese dei samurai e anche dei kamikaze. I giapponesi danno un'immensa importanza al coraggio e allo sprezzo del pericolo. Simbolo di un paese, di una cultura, di un modo di vivere completamente diverso dal nostro, l'Akita è tutto questo e sembra orgoglioso di esserlo. Sotto sotto, però, l'Akita è un cane, con sentimenti, emozioni, innocenza, tutte canine. Sotto la sua espressione fiera, ricordiamolo sempre, c'è un essere semplice e puro che dipende da noi e che ha bisogno di noi. Perché anche i samurai, a due e quattro zampe, hanno bisogno d'amore. Ma quelli a due zampe, per cultura e formazione, cercano di tenerlo nascosto. L'Akita invece non ha tradizioni né cultura. È solo un cane, con un grande cuore di cane. Se viene trattato con amore, ricambierà con amore infinito e a modo suo. Riuscirà sempre a dimostrarcelo.